Cari amici di Giovani Barnabiti, bentrovati. Qui da noi in Italia sono le 21:43, 5 ore in più rispetto a Belém, stato del Pará, nord del Brasile, alle porte dell'Amazzonia, dove abbiamo in collegamento il professor Mario Tito Almeida, che è docente di sociologia e filosofia all'Università Cattolica di Belém e insegna poi anche all'Università di Brasilia. E lo abbiamo invitato prima perché siamo un po' amici ormai diventati, ci siamo conosciuti la scorsa estate, e perché vogliamo chiedergli di aiutarci a prepararci per la missione dell'anno prossimo, così da arrivare in Brasile non come, mi permetta il termine, spero che sia corretto, non come dei neocolonizzatori che vanno lì a parlare delle loro preoccupazioni climatiche, che possono essere importanti, ma che forse hanno bisogno di una traduzione e di una conoscenza delle persone che si vanno invece a incontrare. Tenga conto che nella nostra piccola missione di Benevides, a poco più di un'ora di distanza da Belém e alle porte, anzi all'interno delle porte dell'Amazzonia, vivono delle comunità di persone legate alle nostre missioni cattoliche, persone di qualsiasi genere, diversi giovani che abbiamo già incontrato, e quindi ci stiamo domandando cosa possiamo fare con loro, come possiamo incontrarci. Ecco, questo abbiamo pensato a lei perché ci dia qualche indicazione, perché ci aiuti a dire con quale proprio atteggiamento. Nessuno di noi va in Brasile come siamo stati in Albania o in Messico per colonizzare o per dire siamo arrivati noi a salvare la patria, no. Però, visto che qui vorremmo fare uno step in più, ci piacerebbe appunto che lei ci desse qualche indicazione. Visto che parla correttamente l'italiano, questo è anche un po' più facile intenderci. Grazie della sua presenza e della sua disponibilità. Buonasera a tutti, è un piacere parlare con tutti dal Brasile. Adesso sono quasi le 18 qui da noi e fa caldo, qui all'Amazzonia è caldo tutto il giorno, tutto il tempo, tutto l'anno. Piove adesso un po', però è normale da noi. Mi piace tanto parlare su questo tema della questione ambientale, ma anche parlare della possibilità di aiuti che possano venire dappertutto. Io faccio prima di tutto una presentazione più della situazione globale, strutturale del Brasile. Oggi è finita la riunione del G20, è avvenuta nel Rio de Janeiro, dove ci sono stati anche Giorgia Meloni, i capi dei 20 più ricchi paesi del mondo, più 22 altri paesi che sono stati invitati a discutere, tra l'altro, la questione della fame nel mondo. Hanno creato un'alleanza per la fame. Il nostro presidente Lula ha fatto la proposizione e tutti quanti i paesi hanno accettato a fare un fondo per combattere la fame nel mondo, un'alleanza per la fame, contro la fame. E poi hanno discusso tanto il problema ambientale nel mondo. Perciò questa è la situazione, diciamo, internazionale che riguarda il Brasile. Oggi è finita la riunione, perciò abbiamo parlato tanto di questi due temi in Brasile in questi giorni. Poi anche un'altra situazione, da quando è entrato nella presidenza del paese Luiz Inácio Lula da Silva, abbiamo visto un cambiamento nelle direttive del governo brasiliano, adesso più sociale, più preoccupato con la questione sociale, e poi si vede anche un cambiamento nella questione economica del Brasile. Il Brasile in questi ultimi mesi, in quest'anno specialmente, è uno dei paesi che più cresce nel mondo nella sua economia generale. Poi si vede un po' questa situazione, il Brasile crescendo, ha una tassa interessante di 4% all'anno, 3,5%,
E perciò si vede che il Brasile ha fatto un direzionamento, una direttiva molto buona nel senso economico. Però abbiamo in Brasile un grosso problema e questo può orientare a tutti quanti pensare in Brasile su questa prospettiva, questo punto, né? Percepire che il Brasile è ricco nel senso ambientale, foresta, animali, fauna, flora, eccetera, però è molto, c'è una difficoltà di discutere la concentrazione della ricchezza. Perciò abbiamo al sud città molto ricche come São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Curitiba, però al nord dove siamo la difficoltà è più grossa perché siamo stati sempre visti come un luogo esotico, perciò ha molta povertà. Nel nord del Brasile c'è molta povertà. Il Brasile nel governo passato di Bolsonaro è tornato alla mappa della fame, perciò, e la fame era più forte in Amazzonia. Io faccio parte di un gruppo di ricercatori sulla fame, la mia tesi di dottorato parla della fame e io ho ricercato su questa situazione in Amazzonia, qui da noi, le 15 città con peggiori indicatori di sviluppo umano sono qui vicino a Belém. Perciò qui c'è una grossa povertà ancora. Cosa devo dire sulla questione ambientale e come dovresti venire qui da noi? Prima di tutto pensare che siamo tutti abitanti della casa comune, siamo tutti fratelli, figli di Dio, questo diciamo, è il panorama, è il landscape. Questa consapevolezza mi pare ci deve illuminare in tutto quello che facciamo come cristiani, indipendente dal luogo dove siamo. Siamo tutti fratelli, come dice Francesco. Però come missionari, tutti quanti siamo, la cura deve essere più grande con coloro che ne hanno più bisogno. Io penso che venire in Brasile significa non essere nel posto di, mettere nel posto di perché non riusciamo ad essere al posto di, ma percepire la vita, la situazione dal punto di vista, dalla prospettiva. E perciò venire, essere accanto più che nel posto. Perciò mi pare importante pensare che venire dai giovani di Benevides, per esempio, significa essere accanto a loro, vedere la vita nella sua prospettiva. E così il senso più profondo è l'esperienza di condividere la vita. Mi pare che questa è la situazione più grossa da pensare. Andiamo dagli altri per condividere la vita, sentire l'esistenza come loro sentono, con tutte le sue difficoltà, con tutti i suoi sogni, le sue utopie. Il senso più profondo perciò è non venire come coloro che sanno le risposte in quelle domande non sono poste. Io so le risposte, ma loro non si hanno messo le domande. E perciò mi pare essere importante stare aperta alla possibilità di essere anche degli apprendisti, ossia venire con la volontà di imparare, essere anche coloro che imparano. Questo mi pare un punto più importante iniziale. Poi mi pare che la questione climatica, in speciale i cambiamenti climatici e tutte le conseguenze di questi cambiamenti climatici, sono viste dappertutto come un problema di tutti. Mi pare che in Amazzonia questo è più grave, più grosso, è più intenso, poiché i segni sono troppo forti in questi giorni. Quando Don Giannicola è venuto l'anno scorso, già parlavo sulla questione come si chiama, il caldo si fa più forte, un senso la cosa diventa ogni volta di più drammatica.
E si vede questo nell'assenza delle piogge. A questo punto da noi, novembre, dovrebbe essere un tempo di piogge intense. E questo non accade da alcuni anni. E poi il basso livello dei fiumi. Abbiamo problemi seri di fiumi che erano grossi, grandi, con tanta dell'acqua, però adesso non si vede più. E più, direi io, più forte la mancanza di cibo. Noi da qui in Amazônia abbiamo cibo naturale, frutti, pesci, però adesso si vede che questo incomincia a mancare. E questo è più serio perché quando tu non hai il cibo, tu non hai più un diritto basico. Perciò da noi è importante parlare che il cibo non dovrebbe essere una merce. Allora, dicevo che questo sono tre grossi problemi da noi in questi momenti. La mancanza della pioggia, poi il basso livello dei fiumi e poi la mancanza del cibo proprio della regione. Sono tre grossi problemi. E questo è diverso. L'Amazzonia è troppo grande. Venire in Benevides significa capire una parte dell'Amazzonia. Vedete, parlare di Amazzonia vicino alla COP30, alla conferenza delle parti 30, che avverrà qui a Belém novembre dell'anno 2025, significa pensare che questo problema pian piano si fa parte della vita delle persone. Diria Don Giannicola, io direi che l'anno scorso le persone non avevano ancora la consapevolezza proprio forte di questo avvenimento così importante per il mondo. Però adesso io ho percepito un cambiamento, diciamo così, le persone hanno cominciato a vedere che davvero questo è un avvenimento molto importante. Anche perché adesso ha avuto la COP29 in Azerbaijan e perciò abbiamo incominciato a parlare con più interesse, con più preoccupazione ecologica. Perciò questo è il secondo punto che io vorrei dire. Abbiamo un interesse, una preoccupazione un po' di più forte, crescente, io direi. Poi è importante dire che noi, da dove venite, voi verrete a Benevides e a Amazônia in Benevides soffre la dinamica di una grossa città come Belém. Perciò è una città piccola, Benevides, prossima a una grossa città che è Belém, che possiede 1.500.000 abitanti, 1.000 abitanti. Perciò una grossa città in mezzo alla foresta, vicino ai fiumi, e Benevides è lì prossimo. Si vede una città piccola con tanta di povertà, con giovani alle volte con difficoltà negli studi, questo è importante, i giovani hanno difficoltà negli studi di andare a scuola, anche perché devono lavorare per guadagnare i soldi e aiutare le loro famiglie. Perciò, vedete, ha un grosso problema di continuità negli studi, perché devono aiutare le famiglie. Questo è importante, perché non è che loro non vanno alla scuola, ma andare a scuola significa andare non tutte le volte e non con tutta la consistenza, io direi, mantenere la sostenibilità degli studi. Perciò ha un grosso problema di aiutare questi giovani a vedere l'importanza degli studi, l'importanza della formazione scolastica. E questa preoccupazione ambientale si inserisce appunto in questa situazione. Vedete, questa preoccupazione ambientale, e questa mi pare anche una contribuzione, una collaborazione forte che viene qui da noi, è una preoccupazione che va educata. La preoccupazione ambientale deve essere educata. E cosa voglio dire con una preoccupazione ambientale che va educata? Voglio dire una
aiutare a sviluppare una cultura ecologica giornaliera. Mi pare che questa è la situazione. Come aiutare i giovani di Benevides a costruire una cultura ecologica giornaliera. Cosa voglio dire con cultura ecologica giornaliera? Significa avere delle pratiche di consumo sostenibile. Per esempio, cosa mangiare, come fare a consumere prodotti che faranno bene alla salute e non prendere, come da noi si chiama, alimenti ultraprocessati. E perciò aiutare a avere un consumo sostenibile e poi come fare pratiche concrete di consegnare nel luogo corretto, per esempio, la spazzatura. Come condividere, come prendere le cose giuste nel posto giusto, come mettere la spazzatura nel modo più corretto. Pare che sia qualcosa molto piccola, però è qualcosa dentro da prospettiva di una cultura ecologica. E poi creare la possibilità nelle scuole di attività di educazione ambientale. Cosa vuol dire questo nel mio punto di vista? È percepire un'educazione che è trasversale. Cosa voglio dire? Trasversale significa nella matematica, nella lingua portoghese, oppure nelle attività di biologia, percepire la questione ambientale come qualcosa che perpassa, che trasversalizza, che crea simbiosi tra i vari contenuti scolastici. Percepire l'educazione ambientale, aiutarlo. Ma anche, questa è una parte, una cultura ecologica giornaliera. Io penso anche che c'è bisogno di pensare e criticare e capire la struttura socio-economica che produce questi cambiamenti climatici e i problemi che nascono da questi cambiamenti. Mi pare che sono due i movimenti. Il primo movimento è pensare nelle pratiche più piccole, più micro, e poi anche pensare nella situazione più macro, più strutturale, direi. Capire la struttura socio-economica vuol dire capire come che la logica del capitale, la logica del guadagno, la logica che pensa soltanto l'ambiente come produttore di lucro, come si dice lucro in italiano? Mi è No, venuto lucro è italiano, lucro è lucro. italiano, sì, di guadagno fine a se stesso, sì. Appunto. Pensare come che l'Amazzonia ha sofferto con questa logica del capitale visando soltanto il lucro. E anche nella struttura più internazionale pensare degli interessi delle grandi corporazioni transnazionali qui all'Amazzonia. Per esempio abbiamo qui vicino a Belém una grossa ditta transnazionale dalla Norvegia che si chiama Hydro, che fa tutta l'estrazione di alluminio o altri prodotti minerali. Qual è l'interesse di queste grandi corporazioni transnazionali che generano questi cambiamenti climatici? Então, pensare anche in questa consapevolezza più, direi io, più intensa, più maggiore, più grande di quello che vivono loro a Benevides. Appunto come ha fatto Francesco d'Assisi. Francesco d'Assisi parlava esattamente dell'appartenenza ambientale, siamo tutti fratelli dell'ambiente. E questo io penso una collaborazione forte. Poi una cosa che mi sembra strategica, sostituire il concetto di foresta come collettiva di alberi, non pensare la foresta soltanto come un gruppo di alberi, una collettiva di alberi, andare oltre, arrivare alla percezione che è collettiva di gente, di persone, di vita.
pensare floresta come qualcosa che riunisce la vita. E questo è eccezionale perché se voi riuscite a parlare con i giovani, i loro riuscirono a capire che loro fanno parte di quello che chiamiamo foresta, mi pare un guadagno più grosso per questi giovani. Dico perché anche da noi c'è un po' questa cultura. Foresta non è qui a Belém, non è a Benevides. Foresta è dove non ci sono persone. Foresta è un vuoto di persone pieno di alberi e fiumi. Anche da noi questa mentalità, questa percezione. Perciò mi pare importante pensare alla foresta come una collettiva di vita. In questo senso, pensare che la collaborazione più grossa che potete fare è questa, è aiutare ad avere una questione, una coscienza non soltanto ambientale, ma socioambientale. Mi pare che questa è la situazione. Il centro della questione non è ambientale soltanto, è socioambientale. Ovvero sia pensare l'ambiente come un circuito, un ciclo di vita costante e che se io faccio a meno di questo equilibrio, io perdo la capacità di vivere. La vita è fragile perché questo equilibrio è troppo fragile. Pensare in questa fragilità e perciò pensare che la coscienza socioambientale, e questo è un aiuto forte di voi, con i giovani, è pensare che noi siamo parte di questo ambiente, la coscienza socioambientale, per mezzo della quale si può avere un senso di appartenenza con l'ambiente. Il senso di appartenenza, io non sono il padrone, ma faccio parte. E questa coscienza socioambientale mi pare che voi potete fare molto con i giovani. Mi pare che questo è importante, venire dal di fuori, parlare di questa coscienza socioambientale farà molto bene. Siamo parte di questo ambiente, come Francesco d'Assisi parlava. Appunto, Francesco d'Assisi parlava questo, la nostra appartenenza con l'ambiente. Sesto punto, posso continuare? Sì, sì, sì. Sì, Sesto grazie. punto. Eh, io parlavo di Francesco d'Assisi, ma anche Antonio Maria Zaccaria, io posso pensare sull'ottica dell'ambiente, sull'ottica ambientale, ecologica. A proposito di Antonio Maria Zaccaria, mi pare che una delle tante caratteristiche di Antonio è quello che è il santo della salute, la salute fisica, la salute mentale. È la missione di Antonio Maria Zaccaria è questa, è avere cura della salute. Mi pare che questo sia anche la missione dei giovani Barnabiti, pensare alla salute e alla collaborazione più forte è pensare che c'è un forte legame tra problemi ambientali e la salute umana. E questo forse, io dico forse sottolineato, no? Forse sarebbe la collaborazione più grossa. Pensare come lavorare per guadagnare cura dell'ambiente che genera anche cura della salute. Creare, produrre attività in questo senso, pensare che avere cura dell'ambiente è avere cura della salute e poi pensare che il proprio ambiente, la foresta, i fiumi producono i propri medicine per queste cure. Perciò io penso importante arrivare con i giovani e fare con che loro percepiscano appunto questa necessità di avere cura dell'ambiente perché con questo si avrà cura anche della salute, la mia e di tutti quanti, del mio gruppo, della mia famiglia, della società pensata nell'insieme. E allora io dico che questa è una discussione molto buona. Venire a parlare con i giovani su salute,
E anche io metto insieme la salute mentale. Io penso che non è diverso da voi, pur se sono società diverse, se sono società con delle tecnologie avanzate o meno avanzate, ma io penso che io direi quasi che una dipendenza del mondo digitale e anche da noi, e anche dai giovani. Come trasformare questa quasi un vizio digitale, questa malattia digitale, in cura ambientale. E io posso utilizzare questi attrezzi per avere cura dell'ambiente, una cura ecologica per mezzo della digitalità del mondo. Appunto, io penso che questa è una situazione interessante. Da noi si vede, io sono professore dell'università, di tanti corsi, e vedo i giovani profondamente, eh, come posso dire, sono totalmente immersi in questo mondo, quasi che con delle malattie di depressione, angosce. Io penso che lavorare pensare all'ambiente utilizzando questi mezzi possano fare con che loro trovino le condizioni basiche per utilizzando questi attrezzi possano avere cura della natura, dell'ambiente ambientale. L'ultima cosa che vorrei dire in quello che ho pensato da quando Don Giannicola mi ha chiesto fare questa chiacchiera un po' estensa, né? Io ho pensato così, è molto buono che i giovani vengono da voi eh, qui trovarci. Io penso che questo è fondamentale. Io penso che sì, non c'è bisogno di venire per insegnare niente, ma però è venire per eh, condividere conoscenze. Io penso che questo è il punto più forte, condividere conoscenze. Da noi c'è un grosso educatore chiamato Paulo Freire che dice che nessuno si educa da solo, tutti siamo in un ambiente di educazione. Coloro che lavorano alla terra sanno cose che io, professore, non so, che non ho imparato all'università. E perciò venire come apprendisti e allo stesso tempo come condivisori di saperi, di conoscenze, di quello che io so e tu non sai, tu sai, io non so. Questo mi pare che sia la più importante collaborazione. Venire percependo che l'ambiente in Italia è uno, l'ambiente a Firenze, a Napoli, a Roma, a Milano, a Torino c'è una caratteristica, il nostro c'è un'altra caratteristica, però quello che ci unisce è più forte l'interesse di mantenere la creazione e perciò avere cura degli uomini, delle persone, della gente. Questo mi pare che sia una cosa molto importante quando venite qui per essere con noi. Io sono di quelli che sono andato in Italia, ho vissuto in Italia per tanti anni e so che è importante questa condivisione di culture, di cosmovisioni. Io penso molto salutare, fa bene, molto bene, per noi e per voi. Questa è la vera missione, sapete? Questa è la vera missione. La vera missione non è insegnare e dire, mettere questo è il certo, questo è il sbagliato, ma fare con che loro capiscono che sono amati. E questo mi fa troppa impressione vedere i giovani come i giovani barnebite venendo in Brasile e condividendo la vita. Questo è purtroppo bello. Io credo che, tanto grazie perché ci ha realmente non riempiti, ma sollecitati con una serie anche di questioni e di riflessioni che aprono tante strade e non so se saremo all'altezza di tutto questo,
poi bisognerebbe, è vero che io mi fido più dei più giovani che hanno molta più fantasia, più giustamente in coscienza di quanta ne possa avere io, però credo che insomma ci ha dato veramente delle buone indicazioni su cui poi dovremmo lavorare parecchio, insomma, e spero di riuscire anche poi a condividere queste indicazioni anche con i miei confratelli poi brasiliani, perché poi il grosso gap, la grossa difficoltà tra noi sacerdoti, e il mio confratello che è qui sopra lo sa, è quello di riuscire poi a condividere dei percorsi, perché è questa la cosa più fatica, no? Perché si dice sempre pensaci tu, va bene, grazie, fai, ma poi la questione principale invece è condividere. Però ecco, se qualcuno dei nostri presenti vogliono dire due parole, oltre che ringraziare prima di tutto il professor Mario Tito, credo che sia l'occasione opportuna, poi così lo lasciamo anche al suo lavoro e anche al suo rientro, poi non so che ora rientrerà a casa. Oggi sono tanto alle 10 da me, alle 3 del mattino da voi. No, no, noi alle 3 del mattino vorremmo dormire perché domani ho scuola. Alle 3 del mattino vorrei dormire. No, credo che la parte più significativa è sicuramente quella riflessione sull'ambiente e la salute, che, come si dice, così, almeno a me personalmente ha un po' spiazzato, però forse è vero, quella riflessione su salute fisica, ma mentale e tutto quell'aspetto legato alla dipendenza digitale, come si dice, non, è una cosa di grande stimolo, di grande sollecitazione su cui probabilmente ci si può ragionare ed è magari anche quell'ambito dove dove si può essere è più facile anche trovare una connessione, ecco. Sì. Io penso, Gian Nicola, che questa è una situazione che possiamo veramente fare dei collegamenti giovani con giovani. Io penso che questo è proprio forte. E questo forse è il punto dove si trovano i giovani di qualsiasi cultura. Parlare il loro linguaggio. Questo è veramente forte. Mi pare importante, proprio importante. Bene, Irene, ho pensato a te quando parlava di salute e di salute mentale, visto che studi per i tuoi interessi futuri, no? Se vuoi dirgli qualcosa, cosa ne pensi, cosa hai percepito? Michele, tu devi parlare per due, anzi per tre, perché stai prendendo appunti per gli altri due. Quindi Io volevo chiedere una cosa. E secondo lei, visto che la nostra difficoltà più grande che abbiamo incontrato quest'anno era legata alla lingua, che facevamo fatica a comunicare con questi ragazzi che si vedeva che avevano voglia di entrare in contatto con noi, ma né noi né loro avevamo i mezzi per farlo. Come potremmo, anche appunto per poi sviluppare magari queste idee di cui ci ha parlato, per parlare di temi appunto importanti, come possiamo venirci incontro e cercare un minimo di scavalcare l'ostacolo che è la lingua? Ma ciao Michele, buonasera. Guarda, io penso che questo è un ostacolo, senz'altro, però io penso che l'italiano è proprio vicino al portoghese e anche allo spagnolo. Io penso che questo può essere scavalcato con delle prossimità. Io non so se riesco a spiegarmi tanto, però dire che l'italiano, il portoghese, lo spagnolo, possiamo capirci nel basico, in quello che è il basico. E avere, non so se parli quando verrai qui, ci sono degli studenti barnabiti, io penso i giovani barnabiti qui, i seminaristi, coloro che stanno a Benevides, penso che ci saranno anche, che possono fare un po' questa comunicazione in mezzo. Ma io guardo, io vedo che è possibile fare con che qualche parola, espressioni vanno bene, vanno molto bene, fanno bene. Loro vogliono soltanto che siano capiti le piccole cose.
Non vedo difficoltà, ma non tante. Penso che è possibile fare delle comunicazioni pur un po' di italiano, un po' di portoghese, parole in spagnolo. Mi pare che è possibile. È ottimista, però credo che Michele un po' di esperienza ce l'hai, quindi insomma poi la provvidenza ci aiuterà anche a trovare i modi di comunicazioni, e ho già fatto presente anche al padre Andrassì che dovremmo affrontare questo aspetto. Ho già chiesto a lui che sarebbe interessante prima di ritornare che almeno io o qualcun altro possa incontrarsi anche con dei giovani più vicini a noi per preparare prima il terreno, cioè non arrivare lì e avere dei collaboratori anche dei giovani legati alle nostre opere, però che non sanno come fare. E ho chiesto anche magari che un paio di studenti che conoscono un po' di più l'italiano possano essere disponibili, perché Sì, questo è fondamentale, Don Giannicola. questo è fondamentale. Ecco. Gianni, posso fare anch'io una domanda? Certo. Lei Allora, e Giulia non la conosci, però sta studiando delle cose interessanti a livello di diritto ed economia internazionale, e già avanti è una bella testa. Spero che l'anno prossimo possa venire in Brasile, perché quest'anno ci ha lasciati all'ultimo è vero. minuto. Prego, ciao Giulia, dici. Sì, allora intanto buonasera e grazie mille per l'intervento. E io le volevo fare una domanda un po' più ampia, diciamo, perché lei prima ha detto che con l'avvicinarsi della Coppa, insomma, anche il fatto che adesso c'è stata la Coppa Baku, il sentore rispetto a questa tematica è un po' aumentato. Però le volevo chiedere dal punto di vista proprio di narrazione anche, no? Rispetto a come questo argomento viene affrontato anche dal punto di vista internazionale, come viene raccontata questa cosa e com'è la percezione dal punto di vista di, non so, anche società civile. Ciao Giulia, buonasera. E mi piace che tu studi economia internazionale, questa è la disciplina che io faccio qui con i miei allievi qui a Brasile e a Belém. Guarda, sì, abbiamo una discussione serissima su cosa significa la COP. La COP è un incontro di capi di Stati. E perciò da noi stiamo crescendo molto nella discussione di come fare con che la società civile possa partecipare delle discussioni. E qui da noi si pensa in organizzare eventi non soltanto paralleli, ma preparatori, non so se mi spiego, pensare alle partecipazioni previe. Da adesso, per esempio, dobbiamo fare a gennaio qui una COP giovanile, pensare in chiamare tutti i giovani delle scuole qui prossime a Belém, e abbiamo invitato anche persone, tutti i paesi che dovranno venire a COP per mandare dei giovani, venire a discutere la questione ambientale giovani con giovani. Questo avverrà a Belém a marzo, del giorno 14 mi pare, e stiamo organizzando esattamente pensando che la COP è soltanto un punto. La COP da noi è già incominciata, pensare in come discutere i problemi ambientali prima che avvenga la COP propriamente detta, questa che pensiamo. Então, organizzare previamente, pensare la situazione a partire non della narrativa dei grandi paesi, ma pensare come movimenti sociali. Per esempio, io ho discusso nella mia tesi di dottoramento la questione della fame. Io ho cercato di pensare come i movimenti sociali, come per esempio Via Campesina o in Brasile MST, pensare alla questione della fame, della sovrania alimentare al di là della FAO, oltre la FAO. Questo movimento è anche quello che pensiamo qui, pensare con i giovani, fare i giovani che i giovani pensino oltre alla questione più ufficiale, ma pensare come protagonisti. E questa è una terza cosa, Giulia, pensare i giovani come protagonisti, a coloro che il mondo è vostro, di loro. Pensare, noi già andremo via tra poco, però il mondo è vostro, e pensare come i giovani possano assumere il protagonismo in questa situazione. E la tua domanda mi fa pensare come sarà importante pensare la COP come qualcosa più giovane.
più pensata con la creatività propria dei giovani. E questo vogliamo già esercitare a marzo e in altri eventi, pensando in questa situazione più o meno ufficiale, ma della dinamica della società civile. Grazie mille. Grazie a te. Credo che questa proposta di marzo potrebbe sicuramente anche interessarci, perché riuscire a far convergere anche dei giovani credo che sarebbe proprio una bella esperienza e una grande sfida. Magari spero che se ne possa riparlare, o se mi mandi qualche indicazione, volentieri cercheremo di capire un po' quali possibilità. Ecco. Poi devo dire che in Italia c'è molta base anche giovanile, dei miei cari amici sono a Baku in questi giorni, sono informato e vedo che sono proprio appassionati a capire come costruirsi il futuro per loro. Ecco, quindi... Questo avvenimento di marzo è così interessante che io ho chiesto ai miei allievi del corso di relazioni internazionali chi vorrebbe partecipare. Di un totale di 130 allievi del corso, 110 già si sono iscritti per partecipare come organizzatori, traslatori, traduttori. Ha un interesse crescente e questo è una buona notizia. Bene, io penso che possiamo salutarci perché da noi è tardi e come si dice, domani mattina ci svegliamo presto come voi e quindi credo che abbiamo raccolto molte informazioni, poi magari capiterà ancora di sentirci, oppure ci potrà indicare con chi qualificare meglio anche i percorsi che vogliamo pensare. Noi cercheremo di lavorare in questo senso e poi dopo vedremo appunto come aggiornarci, d'accordo? Sì, io li manderò per l'WhatsApp quello che ho parlato, che ho detto adesso, ho messo su una... Noi abbiamo, grazie, noi abbiamo anche registrato comunque quello perché alcuni non c'erano questa sera o avevano altri incontri, quindi abbiamo registrato, poi ti faremo sapere se ci dà il permesso, possiamo anche pubblicarlo, perché mi pare che può diventare uno strumento da usare anche nelle nostre scuole o altrove. Va bene, caro professore, ti ringrazio per questa tua disponibilità, per l'amicizia che stiamo costruendo e ci auguriamo di poter continuare. Non so se il padre Graziano, che ringrazio della sua presenza, vuole dire anche le due parole, perché lui ha una buona esperienza anche sia di giovani e di missione. Tanti anni in Albania, che è un paese altrettanto povero e difficile. Ecco, Graziano. Sì, mi senti? Sì. Mi sentite ora? Sì, sentiamo. Indubbiamente il tema, anche ringrazio il professor Mario Tito perché veramente è stato esaustivo nel spiegare la situazione. È un tema che veramente ci tocca tutti e soprattutto le giovani generazioni. E mi ha colpito molto quando lei ha parlato ora dei nuovi programmi, no? Di Lula, che tendono a superare quello che era il negazionismo ambientale di Bolsonaro. E anche però pensavo a quelle resistenze interne, no? Che ancora nel Brasile ci sono, no? Leggevo ultimamente, per quanto riguarda il Rio Grande do Sul, che è il maggior produttore di riso, credo, dove erano stati fatti dei progetti, no? Che però sono stati bloccati perché c'è paura di un eccessivo controllo sui cicli produttivi, insomma. Quindi c'è ancora una sacca di resistenza a questa, come dire, a questa apertura fatta da Lula. Però speriamo appunto che le giovani generazioni riescano a portare avanti questa lotta, che è una lotta nobile per l'ambiente, ecco, e che nulla venga lasciato al caso, insomma. Può sembrare una lotta impari. Prego. Ho detto che Lula è già ottantenne, perciò... Infatti...
Sì, è vero, ci vogliono forze giovani che portano avanti con coraggio questa lotta, che, ripeto, è veramente una lotta nobile per l'ambiente. Grazie ancora, professore. Bene, Prego, prego. ringrazio ancora, ci salutiamo, grazie al nostro tecnico Giacomo da Roma, a chi ha partecipato, chi ci ha ascoltato senza farsi notare e a quelli che poi potranno riascoltare questo significativo intervento. A noi poi sarà da capire come procedere nell'approfondire queste parole, perché non restino solo delle parole, è un po' la parte più difficile. Grazie ancora, sì, regia, saluto tutti i giovani Barnabiti a Pieste e i nostri volontari che Buonanotte. ci aiutano Ciao. e continuiamo in questo modo. Grazie, arrivederci professor Mario Tito e ci vedremo in Belém, poi ancora in Italia. Bene? A presto, braccio. A presto.